con le favole, questa è una conosciutissima. La lepre e la ciammaruga. Non lo so, ma parecchie. Una lepre e una ciammaruga, tempo fa. La diceva. Sa come cominciano a attaccare? Sì. Scusate, prendo il bicchiere d'acqua. Bene, bene. Ciammaruga è la romana. Un in più. Ma questo non è neanche consigliere. È terra di lavoro. Ecco. È simile comunque. Rufinate, è simile, cambiano alcune intonazioni, ma è la stessa cosa. Sempre lingua del regno. Insomma, c'è la borigna, no? Terra di lavoro, non c'è poco da fare. Un scisci che scivola di molto tra osco greco e volsco. È l'accento arpinate. Che è molto. Ma è osco. Poi un scisci. Però sono arpini c'è una cica. No, pura latina. Pura latina. E pura rocca secca dei volsci. Sì. Uguale volsci. No, no, pure rocca secca dei volsci ho sentito io. E allora non lo faccio di più di miei concittadini, dire tu che rocca secca dei volsci. Allora. Una lepre in una ciammaruga, tempo fa, chissà come cominciano a attaccare. Riceve la lepre tutta ingrugnata, corre tanto forte che nessuno mi ha mai acchiappato. Rispondeva la ciammaruga, pietta a pietta, pure corre forte, ma nessuno me l'ammette. La lepre, che era la lepre brillantista, più veloce disse non gli era mai vista. Fussano vulpo, lupo, cane o padrone. Mietta corre in vera nessuna. La ciammaruga voleva vincere le punte, che chi era più lesto gli arriva andrunte. Mentre corriva, te lo si è addunata, ma se quanta volta ti sono sorpassata. Si faccia correre che la meglio saetta, penso che vince pure se mi ci metto. Oh, beh. Sta rientrando il lavoro. Sta uscendo il lavoro. E tu dove sei là? Devi andare a lavorare. Protesta, protesta. Ma sta in protesta questo. C'è la salsiccia. La salsiccia, chi la vuole alzi la mano, scusi, è stato un po' più terribile. La lepre, più sta, più so armarava. Cane fulmine, non ce li prova sembrava. Allora, mo fi a corsa che me. Quando sei forte lo voglio vedere. Da qua fino a dove comincia la fenza. Chi paia, chi perde, paia a cena per penitenza. Mo rispondo alla ciammaruga. A cucire a custa non me ci mette. Teniamo almeno passare il boschetto. Fa l'anghianata e appetta la collina fino a che la cerqua che scinno sanduina. Resta la ciammaruga per gli fa allontanare. Che soleva nascondersi fare trovare. Ma poi la lepre resse che aveva buone sicure e essa si abbrugna e ti fa brutta figura. Fu proprio furba, almeno che la volta. Essa partette e essa si acchiappetta alla coda. La lepre su un danno è contenta, quando può correre come non viene. Chi gli uomini stava a buona luna, sta sicuro che non gli arrivava nessuno. La ciammaruga, quanta che si reggeva, la velocità non la propria conosceva, e non arrivava più a scerne niente, sentiva solo sciusciare niente. Pensava, ma chi me l'hai fatta fare? Mo San Mallana che arriva a arrivare. La lepre, come una lepre correva, per la raia revenge niente sentiva, e quando arrivetta alla cerqua lontana fosse corruta tutta una settimana. Giusto il tempo per la luna smurza. Subito a rete si mettette a guardare. Capo quando hai reito, come una saetta, resta ammattuta e teneva sempre sospetto. La ciammaruga, su un betto in terra, gli pareva che era fatta la guerra. La voce gli uscì, quanta e non quanta, ma lo stesso fece buona la sprafanda. Marichino, volevi più arrivare? Da mo che te sto anche aspettare. La lepre si è girata tutta sbautita, ma mo che essa dove sarà uscita? Guardate la ciammaruga a mezza scennegata che per la troppa paura stava bella surata e gli pareva che era corruta davvero, che a guardarla ci si poteva quasi credere e pensava tra niente. Eccola io, lo sapeva che mi stavo un caffè vecchio, sono sempre corruto come una scoppettata e mosso monci con la cugna mi fregato.
Però che l'era, se teneva a fa capace, se te la sapeva aperta, seppure non piace. Se mancetta la ciammaruga era cara a Pier, da capo a Piero, che per quanto faceva non ci poteva credere. Il resto, ci poporesse corredore, anzi, ci si è, ma la faccia, che la propria non ce la tiene.